E io città di Atripalda, complimenti per la sua lingua La Puglia oggi ha fatto un ambasso, vuoi leggere prima la ufficia? Prego E mi tieni la mano Tra le mani, quel mondo tuo Passaggi inesporati ancora Immersi nella nebbia e passi bagnati nella notte Mi cullo nelle tue ombre Guardando il silenzio del cielo Sulle parole che aspetto Quando la luna non tarda più Tutto vuole essere corpo in quell'aria Un colore di vento Una prezza di occhi E sicura ti immergi negli odori di pelle Lanciandomi gocce di te Corri per non restare dove vuoi Tracchiomi di alberi che hai toccato Respirando i tuoi pensieri Possibili promesse che ancora si negano Le tue ali mi arrivano fedeli nell'attesa Sono un po' le d'aria che mi abboccono Hanno il sapore del tuo auto di labbra Esporando il bacio e il paziente che mi dai Così mi accarezzi con gli occhi di luna Acqua invisibile che stendi sul mio corpo E mi tieni la mano Nell'errore del tempo Grazie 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 Grazie